Lui ha appena parlato con la figura della carta da Paratti, è in questa pensione, è lì da solo, non riesce a prendere sonno, si sveglia, fa. Non ha detto una sola parola in tutta la giornata, perché questo dialogo è immaginario, è un discorso mentale, lui non proferisce parole. E lentamente succede questo, che dalla piazza c'è un rullare di tamburi. Cos'è questa serie di colpi ritmati all'unisono adesso? Nello spiazzo sottostante la mia finestra, all'improvviso dei ragazzi si sono messi a percuotere dapprima gentilmente e poi con sempre più foga tre bidoni di latta. Uno accorda intanto una chitarra, un altro dà fiato a una tromba e una ragazza si posiziona un violino sulla spalla e vi reclina la testa. Parte un funk irresistibile con inserti di musica classica. Ma sono straordinari! Ma che bravi! E una ragazza dai capelli corti castani in t-shirt bianca, calzoncini rossi e scarpe da ginnastica solca grandi passi la piazzetta e invita a ballare un giovane meticcio in maniche di camicia bianche, anche se non deve insistere. Non è un numero preparato. Il ragazzo spalanca occhi e bocca dalla sorpresa e le prende la mano di slancio. Sono due sconosciuti. I loro sguardi si saranno incontrati perché qualcosa in comune gli fremeva nel sangue e hanno guardato attorno se mai incontravano qualcuno con lo stesso desiderio di ballare e gli è andata bene. Gli sconosciuti sanno come riconoscersi e scegliersi. La folla fa cerchio e prende a ritmare con le mani. I due iniziano a muoversi, saggiando fin dove può arrivare con l'altro nell'intesa e, dopo alcuni passi incerti o come di prova, a volteggiare su se stessi incrociando le braccia, a prendersi, a lasciarsi, a velocità più sostenuta, con una tale sincopata sincronicità che sta venendo il fiato corto anche a me. Alternano passi arrischiati di hip hop a scivoli di valzer viennese. Adesso lui, mentre lei gira tre volte su se stessa, si toglie la camicia e resta a torso nudo. Concluso il terzo giro, lei lo fissa, si arresta un istante, meditativa, e di colpo si toglie la t-shirt bianca e resta seno scoperto. Si leva un grande applauso e lei ride, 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 mentre gli fa caroselli attorno. Ecco che lui la solleva davanti a sé come fosse una piuma di pettirosso e la guarda, mentre lei, da lassù, china il mento e guarda lui che ora la posa a terra, lasciandosela aderire al torace fino all'ultimo millimetro e all'ombelico di lei, e via che riprendono le figure di mambo sfrenato con una scioltezza di consumata spontaneità che, quando si fermano d'acchito alle prime note di una musica diversa, un tango, un tango, un tango, un tango argentino incanta la mezzanotte di decine e decine di finestre che si sono spalancate una dopo l'altra e mi travolge, senti come mi batte freneticamente, pum, pum, pum. Ma ecco che una coppia di ragazze si slanciano sulla pista improvvisata e prendono a ballare allacciate, ironiche, piene di un'allegria che mi contagia. Comincio a muovere i piedi, i fianchi, anch'io. E un'altra coppia di due ragazzi piomba in pista e si unisce alle altre due, sfrontati, sexy, provocatori e altrettanto spericolati. E dalla consumata affinità coreografica, certo affinata altrove, l'applauso si triplica tra la piazzetta e le finestre. Chopin, Sex Machine di James Brown al Bel Danubio Blu.
I sei ballerini si sfiorano con le labbra e si staccano e si inseguono e si respingono e si riallacciano, ora in una baciata formando nuove coppie. Un brivido mi corre dalla schiena alle braccia e precipita nelle gambe e sento un fastidio insolito alla coda degli occhi. La bellezza! Grido e spudoratamente in lacrime. Il tempo a tempo! Il tempo nel suo tempo, la vita. Tanto so che il rullo dei bidoni che va scemando coprirà la mia voce e se no fa niente. Le violette più imperterrite appaiono ovunque e in qualsiasi stagione e a qualsiasi ora, nell'istante in cui meno te lo aspetti. Sono degli altri, ma non per questo meno mie, presenti quando passate. Non pretendo che lo colgano e nemmeno che lo vedano. Invio lo stesso un soffio di bacio con la mano verso la piazzetta. Grazie, sussurro, pensiero arrivato. E grazie anche a mia madre che mi ha insegnato a dirlo. Richiudo i vetri, ante, spengo e sotto. Che gioia sapermi vivo. Mi sussurro tutto contento. Chi non muore si rivede e si riama.